فقط ایشون صحبت بکنه بعد چند تا دیگه خانم‌ها صحبت دیگه اون وقت چیزه عدم تصاوی میشه اگه دیگه صحبت No, se parla troppo poi è un'ingiustizia, per gli uomini diventa un'ingiustizia, non si parlano solo. Vabbè, parlo io intanto. E volevo dire che certamente il suo discorso è volato alto, però forse un po' troppo per noi, perché siamo rimasti proprio su discorsi belli e ipotetici. Invece quello che è venuto fuori nel dibattito mi sembra più interessante, perché siamo centrati nel vivo della questione. Quello che volevo chiedere io riguardo alla vita delle donne in Iran, dove sono stata e dove ho visto che studiano, vivono, coperte dalla testa ai piedi, loro e noi, anche turiste, e che possono effettivamente, devo andare piano o che possono effettivamente vivere una vita di lavoro abbastanza normale, salvo, se lei me lo conferma ancora oggi, salvo fare i giudici. Il giudice la donna non può farlo, non era o non è considerata degna. E qui ritorniamo alla religione, perché se è comprensibile che ci sia stata una reazione ai tempi dello Shah, quindi l'adesione al credo e al Chador, eccetera, adesso io ho la sensazione che le donne non vedano l'ora di liberarsi e dal condizionamento di un pesante vestito, che significa però molte altre cose, il condizionamento di molte altre cose, malgrado possano studiare e lavorare. Grazie. نه تنها متاسفانه زنان من دارن قاضی بشن رئیس جمهور هم نمیتونن بشن متاسفانه. Purtroppo non solo, le donne non possono solo non diventare giudici, non possono neanche diventare presidenti della اما Repubblica. امروز واقعا اندیشه‌های نو و پیشرفته در حوزه علمی ما حوزه دینی ما بسیار هستند که میگن زن میتونه قاضی بشن رئیس. Però attualmente nei nostri collegi teologici si parla molto della possibilità e ci sono dei punti di vista che ritengono ammissibile il fatto che una donna possa diventare giudice e anche presidente della Repubblica. در حال ما به قانون احترام میذاریم Noi comunque rispettiamo la legge. ولی مطمئن هستم که زمان این مسائل رو حل می‌کنه. Sono sicuro che ci sarà un tempo in cui questo problema sarà risolto. یه ضرب المثلی هم داریم که شاید اصلا اصل دینی هم باشه. C'è un proverbio che è fondamentalmente un proverbio religioso. میگه الانسان حریص علی ما مانع. انسان نسبت به چیزی که معنی میشه حرص بیشتری میشه. L'uomo rispetto a quello che non può fare ha un desiderio sempre un desiderio maggiore di ciò che non può fare. ما باید سعی کنیم معنی‌ها و محدودیت‌ها رو. Noi speriamo di eliminare i divieti e le restrizioni. È l'ultima, lei è dall'inizio che è guardata nella lei è l'ultima? No, l'ultima. چون من برنامه بعدی دیر شده و من حتما باید No, sono impegnato, devo andare via, per cui non posso. Scusi, una domanda molto breve, perché io vorrei avere una risposta sulla poligamia nell'Islam e tra piedi e persone degli organi come mai non si tratta nei paesi musulmani. Grazie mille. Sì, troppo veloce. Non ripetere la domanda? La poligamia nell'Islam che in realtà non è un obbligo come le capisce la gente. Prima si fanno trapianto e donazione degli organi perché non si pratica nei paesi musulmani. اولا این دومش
قانونی Rispondo alla prima domanda, non è vero che si è evitato il trapianto degli organi nei paesi musulmani. از جمله خب تو ایران هم خیلی انجام میشه In Iran si pratica comunemente. از جمله من خودم وصیت کردم که انشاءالله اگر دچار مرگ مغزی شدم اعضام رو به دیگران بدم. Io stesso ho lasciato tra le mie disposizioni che se io non voglia dovesse venire a mancare, i miei organi vengono donati ad altri. مسئله تک همزنی و چند همزنی مسئله طولانی است که مورد بحث قرار داره. Il problema della poligamia è un discorso lungo su cui bisognerebbe parlare. فکر میکنم اسلام هم در موقعیتی بود که این مسئله در جامعه رایج بود. L'Islam è nato in un momento in cui questa pratica era diffusa با شدت با اون برخورد نکرد. e non l'ha presa di petto, non ha fatto un muro contro un muro. ولی فکر میکنم زمینه رو طوری فراهم کرد که اگر ما درست اسلام عمل میکردیم بعد از یکی دو نسل مسئله چند همسری از بین می‌رفت. No, però credo che abbia preparato un terreno affinché questo problema venisse lentamente, questa pratica venisse lentamente abbandonata col tempo, col miglioramento della pratica proprio della religione. مثل مسئله بردگی. Come il problema della schiavitù. خب نظام اقتصادی اون روز طوری بود که اگر می‌خواستن یک دفعه بردگی رو رسم کنن نظام اقتصادی از بین می‌رفت. Il sistema economico, l'ambiente economico in cui è nato l'Islam era un sistema per cui se la schiavitù fosse stata eliminata d'un colpo sarebbe crollato. اسلام به نظر حقوق نیاز حقوقی بردگی رو نقل نکرد ولی سرچشمه‌هاش رو خوش کرد. L'Islam non ha vietato dal punto di vista giuridico la schiavitù, ma ne ha tappato la fonte. یعنی اون جایی که برده‌سازی میشد اونا رو نبود. Ha vietato, diciamo, i luoghi e le circostanze in cui poteva nascere la schiavitù. و اگر اسلام پیاده میشد در ظرف دو نسل از بردگی به کلی از بین می‌رفت. Se l'Islam viene messo in pratica in modo integrale, la schiavitù diventa vietata di fatto. و متاسفانه اون که در تاریخ پیاده شد غیر از اون چیزی بود که مورد توجه خود اسلام بود. E purtroppo quello che è successo nella storia è andato in una direzione diversa. خوشبختانه در ایران چند همسری لااقل از نظر اخلاقی جنبه منفی دارد. E fortunatamente in Iran la poligamia dal punto di vista della percezione sociale è vista molto male. بنده افتخار میکنم که یک زن دارم Sono fiero di avere una sola moglie و به هیچ قیمت هم حاضر نیستم که به غیر از زن خودم به زن دیگری داشته باشم. e non, a nessun prezzo accetterei di avere un'altra moglie da quella.